Il Solofra continua a vincere e sognare i play-off, poker anche al Faiano e con Ciarion Fire, la squala di Rocco Fiuma al Gallucci con i gol di Rapolo e Sabatino, doppietta per entrambi, vola a quota 45 e stacca il Cervinara di Giuliano, al secondo K.O. di fila, primo al nuovo Canaracioffi. Segnano per i Lions Mons, l'ultimo di Mister Sgambati, prima San Yang e Pugliese al novantesimo, in mezzo ha pareggiato momentaneamente la contesa per i caudini Cirelli, Sgambati firma l'impresa di giornata, il caro Tanuto vince il derby salvezza con la Virtus Avellino nel finale, segna Mingione, mentre il Lioni va K.O. contro la corazzata San Marzano che potrebbe festeggiare la D a breve. Segnano gli Orlano per i ragazzi di Fabiano, Velotti, Castagna, Marotta ed Elefante. In promozione un gol di Laurito fa volare il Baiano a Gesualdo, quarta vittoria di fila per Caruso, play-off ancora possibili dopo il punto del cimitile a Pietrelcina. Il Bellizzi torna a sorridere, Manita alla Bisa accese, segnano Spica e Penna con una doppietta e Montemarani. Città di Avellino e Bellinum K.O. tra le Muramiche con Ponte e Montesarcio. Gli altri baldesi cadono dopo il gol di Rotondi, mentre gli Avellinesi con la doppietta di Simone, inutile il gol per i verti di Mister De Luca di Iuba. Ottimo appunto per la savignanese Ottaviano, finisce 2-2. Martino e Cavotta in gol per gli Ufitani di Mister De La Marra, che mettono un altro mattoncino per la salvezza.